Sono questi qua in più, questi 5. Sì, ho visto. Oh, siamo live, signori. Allora, Eccoci. allora, raga, sono in un ritardo incredibile perché, raga, è difficile organizzarsi, lo sapete benissimo. Ci abbiamo messo una cosa come 10 anni a farcelo arrivare. Aggiustiamo la cam. Ok. Allora, Dami, la questione è... Io ho il taglierino, ovviamente non ce l'ho qua dietro. Allora, cosa apriamo oggi? Sì, oggi apriamo. Ccripto, tra l'altro. Ti amo. Allora, lui è Stefano, presentati Stefano. Piacere, sono Stefano. Fatti pubblicità, raga. Fatti E pubblicità. non la pubblicizzare molto perché non sono un influencer come Simo. Però fa il cantante, raga. Però sì. Ha tipo tutti i talenti che non ho io. Avete presente? Tipo, la cam è qua comunque. Eccola lì. Ha tutte le robe che belle, ma che io non sono in grado di fare. Quindi Mi piace canta, la musica. suona, colleziona le carte dei Pokémon. Riusciamo a trovare i pack quelli belli. Esatto, quindi siamo beccato con Simo, ho trovato questa passione in comune. Cioè, Apriamo i pacchetti, cazzo. Prof Beach, Bacchini. Il cane che cammina dentro i cavi. Che devi dei coglioni? Dai, su, dai, cammina, dai, che ti porti in giro i cavi. Comunque, niente, allora, raga, alla caccia di Charizard. Perché? Caccia di E Charizard. un Gold Star. Perché Charizard, raga? Perché costa un sacco. Io, allora, personalmente sono allibito. Questa te la racconto adesso anche a te per la prima volta. Allora, dopo questa live devo andare a Como a recuperare delle carte, ok? E un raccoglitore che sono riuscito a trovare da un amico. Dentro questo set prima c'erano anche un Dark Machamp prima edizione, un Kabutops prima edizione che però sono già stati venduti, assieme a un Dark Charizard non olografico per 120 euro. Io dico adesso, ragazzi, con tutto il bene che vi si può volere, ma potete pagare una carta non olografica che vale 25 centesimi, che è letteralmente la carta su quale è stata stampata, 125 euro, perché è un Dark Charizard, prima edizione. Un cazzo di Non olo, non vale niente, non olo, non vale nulla. Condizioni? Quasi mint, però è non olo. Mm. Cioè, lo capisci che non olo è pesante. Comunque, non mi piace che la cam è storta. Ok, siamo in bolla. Raga, beccatevi la cam storta. Comunque, non vi faccio vedere come l'abbiamo acchittato perché è un disagio. Qua dentro ci sta mezza persona, siamo dentro in due. Però il box ci sta. Però l'importante è che voi vedete il box, è l'importante. Allora, raga, spacchettiamo 5 pacchetti a testa. 5 pacchetti a testa. Cos'ha questo set? Cosa c'è? Cosa ci troviamo? Allora, ci troveremo una decina di pacchetti. Gran festa per il 25esimo anniversario da 4 carte. Tutte olo. Sperando appunto di trovare l'Umbreon, che è veramente troppo bello, e il Charizard. Charizard solo per diventare ricchi, onesto. E poi l'espansione vecchia 5 carte che non fanno mai male. Esatto. 5 pacchetti, non Poi vabbè, fanno ci male. saranno delle sleeves. Non mi ricordo se ci sono anche i bottoncini. Mi sa di sì, c'è anche tipo la monetina. Ricordiamo che c'è anche una surprise. Ah, è vero, questa però non ve la dico, ma cioè, in realtà la la conoscete. vediamo La dopo. conoscete già sicuramente. Però facciamo una cosa, signori. Io faccio una roba, vi faccio fare un tête à tête con Pikachu intanto. Guardatelo bene, perché io, giustamente, ho l'arma. Secondo voi, alla modica cifra di cos'era? 80? 99. 99, tra l'altro anche i soldi dopo. 99, alla modica cifra di 99 euro. Io, raga, spero non mi banni Twitch perché giustamente io ho preso il taglierino. Soltanto per aprire Twitch non mi sto tagliando niente. Mi dissocio da queste lame. Mi dissocio dalle lame. Anche se in realtà ho detto molto di peggio in quello che poi è la mia streaming giornaliera. Quindi, adesso noi... Oh, ma che bello che è. Madonna, ma che carino. Ma che bellissimo. Comunque, raga, questo qua è il coronamento di un sogno che è iniziato 54 miliardi di anni fa. Con, penso, quelle che siano queste. Se ho sbagliato pack, rido. Ho sbagliato assolutamente... Cazzo. Ho sbagliato assolutamente deck. Questa passione per il disagio è iniziata nel 1998, quando Simone riesce a mettere le mani. Tra l'altro queste sono le tue sleeve. Sì, di bianco Quando e nero. Simone riesce a mettere le mani su determinati tipi di carte. Allora, noi innanzitutto, ok, noi e la nostra collezione condivisa, c'è da tenere in conto di una cosa, una piccola cosa. Adesso rosicate tutti, puttane maledette. Rosicate tutti quanti. Ma ci vuole, cazzo. Rosicate tutti quanti. Non è prima edizione, non è mint. Però sti gran Però cazzi. sti gran raga. cazzi.
La collezione è figa. La collezione è Tra figa. l'altro il signor Simo aveva non uno, ben due Mewtwo Esatto. e uno me l'ha regalato. Raga, adesso vi sblocco un ricordo. Adesso vi sblocco un ricordo. Porca troia. Adesso vi sblocco, Questa, vi raga, sblocco un ricordo. può anche non valer tanto, ma ti scende la lacrima. Sì, quando lo esatto, vedi. esatto. Poi vabbè, niente, invece, per quanto... Sì, senza sleeve questo, fra, devo gradarlo. Mentre per quanto riguardano le carte con le sleeve da gradare... Sono finite quelle in prima edizione, sì. Abbiamo lui che lo gradiamo perché ci piace. Perché ci piace, in realtà siamo troppo attaccati alla cam e non mette a fuoco. Te ne privi. Lui perché c'è da gradarlo. Sì. Allora, questo che è, penso, la carta di più valore che io abbia in questo momento, quindi un bel Articuno, Fossil, prima edizione, tenuto da Dio. Chi è il follow? Ah, ma è Francesco, lo riconosco dal nome. Salute, Francesco. Scosto? Sì, Bella, fra. è proprio lui. Poi vabbè, abbiamo la Zoomer, È proprio sempre sul succo, prima edizione. Sono tutte da gradare questi, signori. Il problema è che Grad costa 18 euro a carta e io sono povero in culo in questo momento. Ovviamente un bel Raichu che però non è prima edizione ma è una delle prime, è la prima fuori serie, quindi è l'83 di 82. Posso interromperti un secondo? Interrompimi tutto. Ma ha detto Fizzi, gli mandiamo un link che si connetta anche lui, volentieri, dopo. In che senso? No, è già dentro Phil. È già dentro Ha Phil. scritto, Phil, scrivi qualcosa, tipo... Fai due segni. Scrivi cose, anche più... Ecco, lo vedi? Sta guardando. Bella, ecco. Quindi ora noi abbiamo questi 5 Bella ragazza. se Bella trovo ragazza. se trovo lo so. Allora, adesso facciamo una roba. Spezziamo la lancia in favore di quanto io sia disorganizzato e del povero Phil che non è potuto essere qua con noi, perché io sono disorganizzato. Allora, diciamola tutta, io più Phil più Ste non siamo proprio il top dell'organizzazione, non ci siamo organizzati, io non sapevo che Phil sarebbe dovuto venire, a parte che non sapevo dove metterlo, dovremmo organizzarci meglio. Castravamo. E quindi io ho detto a mia madre che sarebbe venuto soltanto Ste. Mia madre, incazzatissima, ovviamente, mi ha detto: vabbè, ok, solo perché devi fare ste cose magiche. Però il problema è che poi oggi mi hanno invitato fuori a mangiare, non potevo andare perché sto morendo, come ben sapete, da un tot. La cosa al massimo poi facevi da camera. No, vabbè, ma ti pare. Comunque nulla. Detto questo, it's time. I think it's time. Allora, niente, il set è bellissimo. Adesso noi ce lo tiriamo fuori. È il 25. Lo tiriamo fuori. Allora, iniziamo a vedere. Qua ovviamente c'è il libretto, immagino, con tutte le carte che si possono trovare. Quindi Guarda noi... Madonna mia. Noi ovviamente stiamo cercando... Fammi Fagli vedere le nostre predilette. Fammi cercare. In realtà c'era anche una terza che non abbiamo detto, che è molto bella. Quale? Magikarp Shining. Se trovo Magikarp Shiny, raga, me lo tatuo sulla chiappa. Allora, noi stiamo cercando assolutamente questo è molto il sugoso. signorino qui. Poi metterà a fuoco, amica mia. Non metterà mai a fuoco, signori. Non metterà mai a fuoco. Ok, ha messo a fuoco. Il signorino qui stiamo cercando. Se troviamo questo, che è un bel Rayquaza X, nessuno si lamenta. Poi stiamo cercando. Se trovo Bronzong, giuro su Dio che spacco la videocamera. Ti piace? No, fa schifo. No, cazzo. Raga, se trovo uno di questi due Pikachu, è tanta roba. È un bel pool quello, sì. È caruccio, è caruccio. Noi stiamo cercando però di preciso, noi stiamo cercando questo qua. Noi stiamo cercando questo Umbreon. Lui lo vogliamo tantissimo. Raga, questo Umbreon qua è pornografico. Dobbiamo stare attenti perché poi se ci fa allarme vedi che hanno la stessa... Urlo, lo stesso se valore. trovo questo Groudon piango fino a dopodomani. Come ce l'hai? Cosa ce l'hai? Quell'Umbreon? Va che te lo comprasti. Chi è che ce l'ha? È un mio amico. Allora, Sì. vediamo un po'. Ma il tatto è bellissimo. Allora, a parte la parte sotto che costa più o meno come gli interni di una Lamborghini, tocca un po'. Fa sentire il touching. Bello. È devastante, Bello Ovviamente l'allenamento non finisce mai. Gran festa. Dietro è identico. Io ho visto tra l'altro qua bello. Poi non so se si riesce a vedere perché la luce è anche ottima. Allora, raga, il Pokémon ASMR. Ok. Sì, no, è molto... Sì, no, è figo. Cioè, in realtà è figo perché non è proprio una scatola di quelle che dici, uno scatolone tipo questa. Questa è cartaccia, cioè, vedi, la pieghi, è carta, la senti. A parte che il rilievo anche questa, vabbè. Sì. Allora, apriamo, vediamo un po'. È scompartimento. Ma? Allora, è a comparti ed è figo.
iniziamo a tirar fuori ovviamente il libretto su come si gioca, che dovremmo ripassarci un po' tutti perché io penso di non aver mai capito bene come finisse il gioco. Poi, ok, allora hanno un nome e si chiamano monete per lanciare per capire chi inizia. No, quelle sono le monete per l'avvelenamento. Ma sei serio? Sì, sì, sì. Scusami, dov'è la mia moneta per vedere chi inizia? Pokémon Per vedere Trading chi Card. inizia, non è qua dentro. Aspetta. Non penso, Fa vedere. Vabbè, Non ce l'ha vabbè. data. Allora, un set di dadi e penso quelli che siano i danni accumulati da mettere sul Pokémon che non useremo mai. Però, fa schifo, non fanno. E ci No, piacciono. vabbè, ok, ho capito. C'è un sacco di plastica però, raga. Allora, poi, noi... Ma che figata, fai vedere. Sì, no, è fighissimo. Allora, Sono tutti innanzitutto gli ci sono starter tutti gli disegnati, starter qui. Non so se li vedete, tutti, soprattutto quelli erba, perché sto vedendo solo quelli erba io. No, non è vero, ci sono tutti quanti. C'è un Oshawott. No, in realtà è fighissimo. Cioè, questo packaging qua è mega galattico. Cioè, è di una bellezza inaudita. Tanta roba. No, no, è finito male. Andre, se trovo Charizard, quitto tutto e ve ne andate a fanculo tutti quanti. Cioè, Lanciamo ve lo dico, tutto. ve lo dico. Vi saluto, faccio ciao. Ciao con la manina, ciao Andre, come stai? Detto ciò, allora, facciamo una roba. Ok. Ma che crolla tutto. Madonna. Allora, noi abbiamo qua da spacchettare. È un bel ciclo di roba. Allora, questi 1, 2, 3, 4. 5. Allora, 5 pacchetti, 3 fiamme oscure, 2 fragore ribelle. Spostiamo un po' tutto, signori. Voi non vedete il disagio, c'è un casino della Madonna. E poi questi che sono quelli dove c'è dentro il Charizard. Se trovo il Charizard, raga, giuro su Dio che finisce la stream e mi lancio giù dalla finestra. Quindi li mettiamo qua. Li mettiamo qua e li mettiamo qua. Tra l'altro questo è un pack condiviso. Fai vedere che c'è anche una bellissima cosa. Sì, sì, no, ma aspetta, poi vabbè ci sono le sleeve. Ok, quelle del 25esimo anniversario che sono sempre carucce da avere. Poi abbiamo un codice che non vi faccio vedere perché devo ancora decidere come darvelo. Però ve lo do. Non ho ancora deciso come, però ve lo do. Poi, che cosa abbiamo qui? I set di energie che servono tanto perché noi, come ben sapete, giochiamo, quindi serviranno molto. E poi, ok, quello che era già annunciato, ovviamente, un bel Greninja. Raga, questa è tanta roba, figa Gold Star. Ed è esclusiva di questo box. Tra l'altro, quindi, ok, una carta che vale veramente zero, però l'artwork è molto figo. Però secondo me qualcosa prende. L'artwork è fighissimo, cioè nero è molto più bello, tranne il fatto che Greninja è uno dei Pokémon più schifosi perché ha la lingua. Però Allora, vero, iniziamo a fare un po' di ordine perché qua il disagio più totale. Allora, mettiamo via le cose e poi iniziamo con lo spacchettamento. Figo, il pack però è figo. Cioè, il pack è molto molto figo. Sono soddisfatto dell'acquisto, in realtà li vale sti soldi. 25esimo. Cioè... 25esimo, sai, poi io sono una persona molto molto vecchia, visto che ne ho 29 e quindi ti dico, ci sta. Allora, il pack lo mettiamo qua dietro col cane, mi raccomando. Mi raccomando. Allora, quindi sicuramente abbiamo già questo. Allora, iniziamo da quelli brutti. Graditi, ma non il succo del nostro pack quindi, opening. Ok, quindi partiamo da fiamme oscure. C'è il trick da fare qui? Sì, dovrei controllare. Trick fiamme oscure. Tra l'altro. Trick fiamme oscure. Ok, quindi buono. Trick e track e bombalaro. Ovviamente, raga, tutti quanti i codici troverò un modo per darveli. Dimmi se c'è trick fiamme oscure. Ma sono dimenticato. C'è il trick? Non lo trovo così. Perché io mi ho visto bene. Iniziamo, raga. Al massimo ci becchiamo la roba. Conta le carte. Vabbè, allora, non mi prende il fuoco. Mi puoi prendere il fuoco, amore mio? Raga, ma mi vedete se lo vedete male o lo vedete bene? Allora, quindi Golett. Terribile. Hippopotas. Carino come Pokémon. Ok, onesto. Larvesta. Bellissimo Larvesta. È più bello col Carona. Carona. Spinarak, che non vedevo da circa il 3 avanti Cristo. Cos'è sta cosa? Questo è uno di ottava. Aspetta, ma questo è quello che hanno messo dentro Pokémon Unite che era rotto, continuava a buttare fuori le bacche, ok? Male, malissimo. Ok, quindi abbiamo 1, 2, 3, 4, quindi quarta. Ah, però. Reverse, carino. Reverse carina, ci sta, apprezzabile. Questa dovrebbe essere la rara, sì, era stellina. Ok. Quindi diciamo che energia. Conta che la rara è, se queste sono 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Energia, Combusken, guantoni debolezza e lunatone. Andiamo a toglierne 4 dal fondo. Allora. Esatto, 4 dal fondo. Perfetto. E questa era fiamme oscure? No, Andre, questo era sì, fiamme oscure. Quindi fiamme oscure, no.
Sì, fiamme oscure. Preciso. Quindi, bella Rose Tower. Complimenti, raga. Iniziato da Dio. Vuoi spacchettare tu secondo? Vai, proviamola. Vai, vai. Io rido fino a dopodomani. Allora, raga, che mi metto bene. Ah, Senza mamma fare mia, un danni mattone quanto facilmente. brutto. Fra, parecchio, parecchio, parecchio. Quindi il trick dovrebbero essere 4 dal fondo e la rara è... Dirò. I codici tu li regali? Dopo. Dopo. Probabilmente li regalo su Insta, così almeno la gente è costretta a seguirmi, bastardoni. 1, 2, 3, 4. Facciamo così, giusto? Sì, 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 vai, vai. Ok. Raga, il mio primo pack Allora, opening ufficiale. Ho visto del brillante, ho visto del brillante. Allora, energia. Kabu. Kabu. Kogorita. Ok, onesto. Fletch. Fletchinder. Ok, carine, tutte belle. Sterling, molto figo. Molto, molto figo. Non mi sta sul Turban, cazzo. ok. Ok, questo non me lo ricorderò mai nella vita. Settima gen. Meltan. Orribile, orripilante. Carrablast. Carrablast. Ok. Arriviamo, Reverse, Urso. Oh, roba, bello, vabbè, bello, Caruccia, bello. non vale un cazzo, ma Caruccia. Aspetta, L'artwork vediamo. mega figo. No, non siamo ancora arrivati, Dragon. Ah no, siamo arrivati. Siamo Ma dov'è arrivati. Era lui il La rara è lui. brillante. Ho visto La rara è lui, lui, mi ha la rara è ingaggiato lui. Ursaring. Però non è male, Però ci Però sta. non è male. Dai, Ursaring e Caruccio, però. Mettiamo qua. Le mettiamo Ci tutte in piace- piedi, sì, ma quelle che... Quelle carine. Raga, se trovo il Charizard... No, raga, allora, la scommessa è questa. Se trovo il Pikachu, quello che vola per aria, me lo tatuo sulla chiappa destra. Sì, Ve lo sto dicendo, raga. Cioè, se trovo il Pikachu che vola, quello che floats, schiappa destra. C'è un mio amico che l'ha disegnato. Te lo... Ah, no, pensavo che ce fatto l'avesse. l'autore. Pensavo che ce l'avesse. Tra l'altro, raga, vorrei farvi notare: questa è una cartuccia di Pokémon blu funzionante. Questo è un Blastoise, è quel signorino là. Ci vuole bene. È un Venom del 94. Giusto per fare i fenomeni. Allora, quindi sono 4 il trick. Forse, no, scusami. 3. No, giusto, 4. Perché Quattro? era effettivamente la rana del Dragon. Ok, belle però che noi troviamo le rare così. Allora, quindi il codice poi 1, 2, 3, 4. Ok, quindi Poi ho visto qualcosina, io non guardo perché Perché ti- l'ultimo, cioè raga, perché c'ho la spiga nel culo. Vediamo. Ah, aspetta un attimo. Vabbè, sì, dai. Allora, Eh, energia ombra, stupendo. Abbiamo già capito quale sarà la carta che troveremo per tutto quanto il pack opening. Ok, lui ce l'abbiamo. ok. Shinotic. Ok, questa qua mi sa che è generazione Sole Luna. Sì, Sole Luna. Molto Sole bello, Luna, tra l'altro. mai trovata. Bundleby, che bello l'artwork, raga, un fighissimo. Sembra Molto un vecchio quadro, un stile. quadro di Picasso. Meltan, Già trovato. Snubbull. Snubbull. Madonna, Snubbull. Snubbull. Bounsweet. Nikit. Famosissimo Nikit, signore. Oh, Starly Reverse. Ok, onesto. Buono. Beh, vuol dire Comunque che mi il succo sa- ce l'abbiamo nelle altre, raga, per forza. Sì, raga, il succo mai nella vita, fortune. Allora, adesso iniziamo con Fragore Ribelle. Raga, spacchettiamo uno alla volta perché il pack l'abbiamo... Come tutti i pack che prenderò li prendo con ste, perché abbiamo iniziato questa venture magica Ci piace molto. questa venture magica di collezionare Continuo per cose, dopo. quindi ci facciamo noi. Poi io non sono Federic 95 Ita e purtroppo È un impero. lui è un impero del disagio. Allora, raga, poi i Vabbè. codici, vi dirò poi i codici come li gestisco, Magari lo ordiniamo da lui. ma mai. Ma vai. Allora. Mascherian. Ok. Double Blade. Energia cattura. Magmar. Che ci piace. è bruttissimo, dai, è veramente di un brutto. Raga, insieme Electrobytes e Magmar. Magmar, ok. Dai, andrà bene, si me Lo la sento. Sì, scoiattolino. 0,25. Raga, ditemi se è sfocato, perché se è sfocato... Com'è? No, non lo so, No. io chiedo. Se vedete, raga, dovete dirmi se vedete. Si vede il brillante, no? Pelipper, reverse e... niente. Una merda, raga, ancora nulla. Niente, incredibile, raga, solo reverse, Niente. solo reverse terribili, signori. L'ultimo, Ma dai. la vita è fatta di... Sì, ma è sfocata, vedi che è sfocata, mica. Cazzo. Puoi partire. Rianimati. Ma perché secondo me prende il fuoco dietro. Secondo me se noi spostiamo e ce la mettiamo qua e io faccio così, dovrebbe prendermi il pack. Ah, Sì. Fra c'è scritto che è sfocato. Sì, ho visto. Sì, no, ormai poi quando impari a streamare, no? Questo è l'ultimo pacco di Fragore Ribelle. Raga, tanto il succone poi è questo. Cioè, è qua che Sì, noi sì, dobbiamo no, trovare le cose. Raga, Qui. se troviamo una merda, è tutto merda. Se troviamo Charizard, va bene comunque. Ma guarda, raga, pagherei oro per... Allora, abbiamo detto che sono 4. Ti Questo rendi conto sparisce. che ci rifacciamo Uno, tutto il corso due, del boss tre. con Charizard? Forse... Proviamo con 3. No, sempre 4. Quattro, facciamo 4. Sempre 4. Allora, energia disagio. Tra l'altro che ridere perché lui è destro, io sono mancino, ogni volta vedete le mani che cambiano. È vero?
E no, fra, guarda se lo avvicino. Aspetta. Perché prende il fuoco dietro. Sì. Fra, devi conoscere le robe Logitech. Però dai, così Pelipper. si vede abbastanza. Paulson. Più su, Simo. Dici qua? Sì, bravo, vediamo se... Ecco, vedi? Oh, incredibile! Paolo Sand. Yarrow, che non ho idea di chi sia. Cioè, no, mi sa che è uno di quegli allenatori di Sole e Luna. O forse Spada e Scudo. Impidim, questo lo conosco. Magmar doppione. Electabuzz doppione. Skawet, Barco 2, ma... Allora, se io dico... Tu puoi chiamare un Pokémon Skawet in cui ci sono, in una parola, ci sono 2 vocali e 5 consonanti. Io come faccio a pronunciarlo? No, non va bene. Vogliamo Zigzagoon. Ok, Snover. No, niente, un'altra reverse del cazzo. Aspetta, Caterpie. Ma cos'è? Ma... No, niente. Niente. Ah, terribile, raga, terribile. Noi troviamo questo. Io trovo questo cioè, la gente normale spacchetta Gesù Cristo. Io trovo sta merda. Ma neanche una. Cioè, è stato terribile, raga, è stato terribile. Sappiamo che qua però brillanti le troviamo per forza, quindi qualcosa. Sì, esatto, cioè nel senso, 90 euro meglio spesi della mia vita. Allora, facciamo una roba. Perfetto. Ok, quindi sono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 5 testa, precisi. Sceglietene 5. Vai. Allora, aspetta che... Secondo me... Faccio vedere anche al pubblico. Io prenderò questo. Sì. Questo e la prima. Ok, perfetto. Signori, it's time. È quel momento in cui... facciamo il disagio. Allora... Ricordiamo che i pacchetti del 25esimo hanno 4 carte, che sono tutte olografiche. La terza è quella rara, sì, che sta ovviamente rompendo i coglioni, perché la gente non è in grado di... non sarebbe mai metterlo. Sì, ma perché la gente è stupida in culo. È ora di fare il cash, è ora di... Allora... Banco d'affari. È ora. Banco dei pegni. Già qua brilla, mi piace. Esatto, ma sono tutte brillanti. Allora, questo sparisce. Allora... La prima la metti in fondo, mi sa. No, facciamo... Ok, Kyogre, Tempesta Idro, Surf. Ci piace. Xerneas base. Ci piace molto questo. Arriva la prima raga. E questa è la rara. Onesto. No, questo finisce lì. Onesto, signori. L'unico starter che ci fa schifo in culo a tutti quanti. Proprio lui. Quello che non è mai stato piccato da nessun essere vivente nell'universo. No, Phil gli piace. Oh no. Filippo, l'ho spacchettato solo perché non sono riuscito a farti venire oggi. Guarda che bello che è. Guarda che bello. Il signor Venusaur. Lo mettiamo qua. Ok, a posto. Schifo. Ma fa schifo a tutti Venusaur. Piace solo a Phil, ma perché Phil va contro terreno. Tocca a te, vai. Spacchettami un Charizard. Raga, vogliamo... È messo che abbiamo dato un Usaur, porca troia. Spacchettami un Charizard. Allora, Spacchettami un Charizard. Facciamo danni possibilmente. Madonna, se trovi Charizard. Madonna. Così. Lui lo fa al tricchino. Già questo vabbè, Mew molto carino. Molto bello. Mew molto carino. Mew molto carino. Poi troviamo un altro Xerneas. Poi troviamo un altro Kyogre. Sesto pacchetto con la Charizard. E raga... Cosmog. Poteva andare meglio, però ce lo teniamo, dai. Vabbè, dai. Un Kyogre mettiamolo proprio perché Kyogre è caruccio. Kyogre piace a tutti quanti. E troviamo quel Groudon famoso di prima, anche quello. Io ho un po' di disagio addosso, raga, ve lo dico onestamente. Allora, è il secondo pacchetto. Crypto ha collato Charizard al sesto, quindi questo è il terzo. Vediamo. Mica raga, la difficoltà di aprire i pacchetti senza rompere le carte dentro mi accompagna da quando ho circa 8 anni. Questo pacchetto non si apre perché c'è il Charizard. Ve lo dico, lo sto chiamando, è il Charizard. Oh! Raga, non vuole. Ok. Ok, raga. Ok. Io ho già visto cosa c'è dentro come prima carta. Caruccia. Beh, carina. Raga, che fatica sto pacchetto. Allora, leggendari della vita. Allora, via. Allora, vabbè, Lugia. Sempre piaciuto a tutti. Lugia, non penso che qualcuno gli faccia schifo. Ok, questa è la rara. È Yveltal, caruccio. Ok. Non penso valga qualche cosa. Sì, cazzo, la prima X. Due. Perfetto. Già prima sculato dopo 3 pacchetti. Ok, signori, prima scolato abbiamo trovato Pikachu. Tu te ne vai, signori,
È tempo di tatuarsi un Pikachu sulla chiappa. Guarda che bello che è. Bello caruccio. Quasi più bello Pikachu che... No, assolutamente Luxray? no. E No, niente, Luxray signori. è- E iniziamo a no, metterlo sono qua. sporche figure. E l'X-Ray X che... X, che è la direzione dopo le X, figa. Ah, la X, non si dice X. Pikachu grasso. È proprio quel Pikachu grasso lì. Allora, raga, io già sono soddisfatto. Cioè, il Pikachu ciccione, tanta roba. Il Pikachu ciccione. Venusaur, beh, Venusaur Pikachu ciccione. Che fai? Lo butti? Ce lo No, teniamo. non lo butti. No, non lo butti. Vediamo qualche c'è. No, le sleeve Ne le mettiamo già un dopo. altro Kyogre. Niente, raga, terzo Kyogre della situazione. Ma E niente, signori, Pikachu tatuato sulla chiappa. Benissimo. Vabbè. Raga, è cosa? Stupendo. È ruvidoso, ma come ha fatto? Vabbè, Raga, ma il trick è sbagliato. È trick sbagliatissimo, non ce ne frega un cazzo. Ho preso l'ultimo, l'ho messa dietro. Questa però magari sleeve, questa porca di Ma che sta sleeve? No, il Crypto non volevo mettergli le sleeve perché volevo Raga, farvele vedere è perché c'ho il ruvidosa. riflesso. Cioè, è impossibile che era la prima carta. Vabbè, se gode, sto godendo fino a dopodomani. Pikachu ciccione abbiamo trovato. Kyogre, Solito. Groudon e Kyogre. Solito. Seconda abbinamento della giornata. E poi, vabbè, giusto per andare in linea, l'evoluzione. STG mi della scrive nuvoletta. Dunks41 di spacchettarlo. Spacchettalo. Spacchettiamo cosa? Non lo so, devi spacchettare lui. Vai. Spacchettalo. No, lui, Vai, spacchettala. Niente, signori. Mannaggia puttana. Questa è veramente Ci bella. stai qua dentro? Sì, però non No, si non vede. si vede. E niente, signori. Pikachu VMAX. Non se lo aspettava nessuno. Le nostre speranze di Charizard spariscono. Vabbè, aspetta che me la chiedono slivata. Allora, sono una lei, scusa, Dunks, è una lei, scusa, è una lei, non so chi sia. Non lo so. Hai un nome di battesimo così il signor Ste ti può... Esatto. Il signor Stegi ti può spacchetare tutta. Ah, lo spacchettamento! Oh, che coglione! Vabbè, Allora, raggiungimi signori. Stefano Broggi Glacier su Instagram. Nel retro normale, amico mio. Il retro... Ah, il retro della sleeve. Allora, il retro della sleeve, signori, è questo che è bellissimo. Nella sleeve tutta bella. Allora, al tatto è stupenda perché ovviamente sto Pikachu VMAX, sto Pikachu Surf VMAX è tutto bello rubidoso. È di una bellezza inaudita. No, raga, questo è veramente... Ma poi spezzato che alla prima... Cioè, ho fatto il trick, la prima che avevo in mano era quella. Allora, raga, questo è il 1, 2, 3, 4. È il quinto, tu hai il sesto. Io stesso. Quindi tu trovi Charizard. E raga, Se trovi Charizard ti ammazzo. devo. Ti ammazzo se trovi Charizard. No, e se facciamo così? No, No, in un universo volo. parallelo, Raga, in cui noi siamo fortunati. tu in trovi un universo Umbra, io parallelo. Charizard. Fra, io mi ritengo contento perché ho trovato, vabbè, giustamente Reshiram. Che voi vedete adesso, via, ci saluta. Ho visto cose! Ho visto cose! Attenzione, raga, attenzione. Se trovi Charizard urlo. Crypto, se trovi Charizard probabilmente la streaming salta perché inizia a prendere a pugni tutta la camera. Allora, Reshiram. Palkia. In teoria dovrebbe esserci la carta quella dura. Non è vero, quella rara. Ok, sono tutte rare in realtà. Ok. Dialga. Raga, io vedo robe dietro che mi... Ok, No, ok, no, ok, no, ok. Professor Ricerca... Rock. raga, ma... Però dietro c'è qualcosa, raga. No, il il codicino. No, no, cazzo. Rogo! Porco. Sembrava durissimo il codice. Sembrava durissimo il codice. Sembrava durissimo, ve lo giuro, raga. Sembrava questo è il mio pacco. Questo è il mio pacco, Però, sembrava durissimo. Professor Rock non ce l'avevamo, ci sta. È carino perché in realtà, allora, il professor Rock è caruccio perché c'ha l'artwork che esce dalla carta e scrive cose in coso. In ebraico. In ebraico probabilmente. Sei un pirla. No, dai, raga, è carino. Ci sta, ci sta. Sesto pacco, raga, vediamo se Crypto c'ha il nasino per i Charizard. It's time. It's time to go. It's time. It's time. Allora. Trattavo bene il pacco di Raga. Charizard però, Piano. Comunque fanno fatica a aprirsi sti Crypto cazzi di Nostradamus, pacchi, Crypto raga. Nostradamus. Oh. Il quinto Oh, Reshiram. Reshiram, raga, abbiamo trovato solo Allora, 16.000 io il trick lo faccio ancora, Lui sperando trick- che non sia fallato, raga. Aspetta, guardo io prima. Scusami. No, è fallato. Ma non ci credo! Ah no, ma ne so che un altro! È quello che ti tatuati sul culo! Quello che mi devo Perfetto. tatuare sul culo. Niente, raga, Sifu si riempie i tatuaggi scemi sul culo. Niente, quindi Pikachu volo. No, Vabbè. comunque sono io che sbaglio il trick. Sì, Ottimo. sì, lui sbaglia il trick e rivela la prima carta subito. Però. È lui che sbaglia Vabbè, il trick. Reshiram, Kyogre, ne andiamo un po'. Ancora, raga, double. Sì, Kyogre vaffanculo! Hai trovato tutti e due i Pikachu! Cioè, vabbè, Questo te lo niente. devi tatuare adesso. Questo raga va sul mio culo insieme a quello ciccione. Comunque hai Io- detto, prendo il ciccione e quello che vuole, tutte e due li hai beccati, raga. E in più, quello- quell'altro. Sì, sì, raga. Aspettate un attimo. No, sono troppo lontano a prendere il cappello per fare il Pokémon Master. Niente, raga. Niente, Crypto comunque... Cazzo, se gode.
Adesso non so quanto valgono, però noi comunque Umbreon ancora nessuna traccia. Però abbiamo Charizard 4, raga. ancora nessuna traccia. Abbiamo ancora 4. Abbiamo detto che il succo era qui. No, Ale, non puoi cambiare le carte in tavola. Dimmi. Devo ruttare. Oh, ce l'ho. Scusami, se tu ne giri. È l'ultimo quindi. È l'ultimo. È l'ultimo per forza. Ma non ha senso, cioè, hai visto che era un altro tipo di... Allora. Xerneas, che è tipo il terzo. Yveltal, che è forse il secondo. Mi sono rotto il cazzo, mi sono. Zekrom? E? Che fai, butti? Lo butti? Che lo fai, lo butti? Comunque c'è un po' di roba, c'è arrivato alla fine. Sì, no, che fai? Zamazenta, quindi che mi pare che è il leggendario di spada. Allora, raga, io ho visto Zamazenta. di spada. No, di... Di spada, sì, di spada, è Zamazenta. No, però questo è lo scudo. Questo È lo scudo? Sì, questo è scudo. Ok, io volevo la spada. In sostanza ho visto qualche pack opening di questo box, Apri il raga, e Charizard, tutta la sta roba Speak. non c'era. Fra, se apro io il Charizard della Speak, la prima cosa che faccio è venire a... Dove sei ubicato in questo momento, che non so se è Mantova, Double Slash... Dove Raga, sei? ultimi 3. No, ultimi 2. Ah, Ma tu ne hai un altro? Sì, si gode, raga, si gode. Si gode Ho una tantissimo. quantità di pacchi assurdi. Allora, Dice che col mio ultimo, questo è quello del Charizard, signori, Piano. a quanto dice il signor Crypto. Questo ok, è quello del Charizard. Ci piace. Porca Io non faccio più madonna. il trick, raga, basta, perché tanto è fallato. Sì, esatto. Ok, Zekrom. Ok, tira via il Vedo- codice, tira vedo il codice sbilantoso. perché... Via. Via, codice. Ok. Allora, Zekrom, Zekrom, che è il sesto, dammi. che ci piace, però questo l'abbiamo trovato, Cosmoen. Cosmoen. Questi veramente tanti li abbiamo trovati. Raga, regalo Xerneas, best offer. No, raga. No. Ricerca accademica. Però è caruccio. Ci piace. Ne abbiamo No, due. ma l'artwork è fighissimo. Allora, sono gli ultimi due, raga. Quindi per ordine il mio è l'ultimo. L'anagrammato il poco. Quindi Che Mazinga Z, in che senso? Ne andiamo tante Quale? doppie. Sì, ne abbiamo tante doppie, raga. Poi facciamo un bel recap alla fine. Sì, Anche perché in primo- mezz'ora abbiamo finito praticamente tutto. Allora, raga, questo è il mio ultimo. Secondo Crypto, in questo io ci trovo il Charizard, che non troverò ovviamente. Però noi rimaniamo positivi soltanto in questo frangente. Negativi per il Covid, signori, mi raccomando. Mettete la mascherina. Vaccinatevi, che fa bene al cuore. Non è vero, non fa bene al cuore, fa bene alla vita in realtà vaccinarsi. Sei fortunato in Alpha Pack, fortunato in V-Serious. Beh, Andre, se quello che mi hai detto è vero e succede, siamo fortunatissimi in V-Serious. Questo qua si leva dai coglioni. Ok. Ok, quindi Palkia, che non mi ricordavo fosse di tipo acqua. Sì, è acqua drago. Non me lo ricordavo. Zekrom, è tipo il terzo doppione. Oh! È quello che volevamo. Che fai, butti? Oh, porca troia, vedi, poteva essere Ambron. Vediamo. Non è un altro, mi sa che è un altro Pikachu, bro. Però No, vedo. non è un Pikachu, fra. Eh sì, Non bro, ci credo, è un altro è Pikachu. Niente, abbiamo trovato un Pikachu doppio. Cazzo, ma come hai fatto a riconoscerlo? Niente, raga, lui c'ha il naso, insomma, il della figa. C'ha il naso. Anzi, Questo Pikachu sta doppio, del però. brividino perché questo Groudon ha lo stesso Ha inizio di Umbreon, lo cazzo. stesso pattern di Umbreon. Raga, è Porca l'ultimo troia. pack che abbiamo da aprire. È l'ultimo pack che abbiamo da aprire. Raga, se qua c'è Umbreon O o Charizard. Charizard. Ma le metto a pari, però. Non ci sarà mai, raga. Però, Lanciamo tutto, raga, raga. mi raccomando, poi andate su Insta mio, perché vi darò i codici, vi dirò come prendere i codici, che sono una valanga, io non me ne faccio un cazzo. Oh, niente, secondo Lugia. Allora, niente trick, però il codice lo mettiamo qui. Niente trick. Trick e track. Allora, Lugia, e ce l'abbiamo. Reshiram. Oh! Cazzo, l'ha chiamato, raga! Ma c'è un altro allora dopo? Ma non sarà mai Charizard. Non ce l'avevamo? Niente, raga, abbiamo trovato tutto, tranne Charizard. Porca troia, tutto il set. Complimenti, signori, complimenti. Adesso facciamo un attimino. Allora, questo lo mettiamo qua. Allora, dai, Blastoise. Blastoise, tanta roba. Blastoise, tanta roba. Allora, signori. Noi avevamo anche il pallino di Magikarp, però anche quello Cazzo, è non ci vero, arrivato, Magikarp. Poteva essere Porca la anche madonna. quello. No, niente. Allora, raga, allora, onesto. Vabbè, la Shiny l'abbiamo trovata, raga. Che ninja, che greve assicurata. Allora, quasi bello quanto Venusaur. Non ci provare mai più a dire una roba del genere. Non saranno neanche mai sullo stesso pianeta. Allora, signori. Allora, la caccia è andata un po' così. Adesso le sdivo tutte, non vi preoccupate. Allora, il Greninja, che è la Shiny, lo sdiviamo. Caruccio, era la carta garantita. Però può prendere valore. E va bene, può prendere valore.
Allora, signori, di carte belle, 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 per ora io direi che queste sono il top che abbiamo trovato. Puttana. Forse se proprio ci vogliamo aggiungere le due set base, quindi Quelle io le aggiungerei a livello di... di sentimento. di sentimento, Oddio, sì. il filo, anche il filo è bello, bello, bello. Sì. Il Filippo Cella è molto bello. Bello. Quindi questo è il bello, secondo bello. Blastoise che abbiamo in collezione, perché io e Stefano abbiamo una collezione condivisa al momento, Esattamente. che sarà per sempre così, perché non si Magari può. un giorno facciamo una live e le facciamo vedere. Ma adesso la facciamo vedere un po' la collezione come sta messa. Tra l'altro io, signori, questo Groudon che non è per niente male. Minchia, Questo bellissimo. Groudon che non è per niente male. Dovrebbe essere Team Magma Sì, Groudon. Team Magma. E attacco lineare mai sentito come attacco. Poi abbiamo trovato un Luxray abbastanza caruccio. No, adesso No, che ce n'è tutti i di pack in cui ho collato Charizard c'era Pikachu ciccione, just saying, ho cannato tutto. Però perché in realtà sei una palla di lardo, senza offesa, e quindi abbiamo trovato tutti i Pikachu. Tutti. Tipo Sì, tutti. praticamente tutti. Abbiamo trovato tutti i Pikachu trovabili. Cioè che non ce ne frega un cazzo a nessuno di sti Pikachu qua. Questo qua addirittura doppio. Cioè questo doppio addirittura, quindi abbiamo trovato tutti i ciccioni. Quindi siamo family friendly. Pool comunque tanta roba. No, allora raga, il Charizard era il sogno proibito, che non troviamo mai. Diciamo che ne abbiamo trovato tanto, ma non cioè l'estremo succo, No, che erano questo in Umbreon realtà e no. Charizard no. Allora, signori, Tanto per questo sì. è il bottino della giornata. A parte una quantità di carte di energie che non ha un criterio. Non le apriremo. Allora, il bottino della probabilmente. giornata è un Greninja Shiny garantito nel pack, ok? Onesto, che fai lo Ci butti, piace, che fai lo ci piace. butti. Poi un bel Venusaur del primo set. Dedicato a Phil. Questo è dedicato a Phil. Questo è proprio solo dedicato al nostro amico Filippo, che non può essere qua perché siamo molto disorganizzati. Poi abbiamo trovato un bel Pikachu. Mi pare che fosse di Jungle, mi pare. Mi pare fosse di Jungle l'espansione in cui era. Sì, Forse era Jungle. Jungle. Ovviamente Comunque, non un full bel art. Pikachu full art. Del 25 che fai, lo butti? Ce lo teniamo pure Che questo. fai, lo butti sto Pikachu? Ne abbiamo due, quindi uno lo butteremo. Poi un bel Kyogre, vabbè, questo qua era scontatissimo da trovare, tipo penso la carta che è stata più trovata in questi spacchettamenti. Però ci piace l'artwork, lo teniamo bene. Esatto. Poi abbiamo trovato un bel Luxray X. X che è carino con tutto l'artwork che esce. Tra l'altro è quello del papà di... mi pare sia il padre di uno dei personaggi dei Pokémon, uno dei protagonisti. Il papà del protagonista, penso. Quello, è comunque quello top della torre lotta che aveva i Pokémon sgravati e non riuscì mai a batterlo. Poi abbiamo trovato un bel Groudon del Team Magma che era un obiettivo. Allora, era un obiettivo, avrei preferito Kyogre del Team Hydro. Però, vabbè, io sono Team Hydro. Colori freddi. I Pokémon si comprano solo di colori freddi, ragazzi. Pokémon colori caldi non esistono. Anche Blastoise over Charizard, solo che Charizard costa una mattonata. Poi abbiamo trovato, ovviamente, Blastoise, perché giustamente... Questo comunque l'hai proprio chiamato, cioè l'hai fatto vedere prima. Sì, l'ho fatto vedere prima, era scontato, Gemello avremmo adesso. trovato lui. Quindi adesso abbiamo un gemellino da mettere dentro il raccoglitore, che non c'è ancora, che recupererò dopo. Poi abbiamo trovato un Zamazenta, che ho scoperto essere lo scudo e non la spada, perché non... Zacian. Ah, è l'anagramma di Mazinga Z. Sì. È figo, carino e figo, più che altro è full art, quindi è abbastanza caruccia, molto bella. Poi, raga, questo è un capolavoro, raga. Cioè, è tipo Pikachu Surf, 200 kg tonnellate VMAX. Questa è bella. Questa è Guarda bella. che bello che si muovono le manine, cioè si vede proprio Sì, che sì, si no, sta no, muovendo. raga, questa qua è la live dei Pikachu, cioè non ci si può fare tanto. E poi come ultimo, Pikachu volo. Quindi, raga, adesso io ho 3 Pikachu. Siccome non posso riempirmi il culo di Pikachu, facciamo un sondaggino su Insta. E quello che vince me lo tatuo per davvero. Anche se Pikachu non è neanche il mio Pokémon preferito, però l'avevo detto perché sono stupido. Queste sono le... Questo è il bottino di oggi. Tra l'altro, raga, per i prossimi spacchettamenti poi ci organizziamo un po' meglio. Oggi è stato fatto veramente di corsa. E poi, vabbè, raga, abbiamo trovato una quantità di olo assolutamente indecente. Immensa, raga. In realtà, qualcosina di carino per questa che è reverse ci sta. Mi piace, Uzzolini. Questa nulla. Doppione di qualità. Questa nulla. Questa è caruccia. Questa è caruccia. Xerneas nulla. Cioè, in realtà, raga, di roba carina ne abbiamo trovate tante di cose. Cioè, abbiamo trovato tanta spazzatura, perché in realtà queste sono tutta spazzatura. Però... Che fa raccoglitore, no? No, dai, tutti e tre, come cazzo faccio? Tutti e tre dove minchia mi stanno?
Abbiamo trovato tanti doppioni, abbiamo trovato tanti olografi che potevamo essere un po' più fortunati sulle altre, perché come vedete, cioè è la quarta volta che lo vedete. Tra l'altro questo che è carino, doppione, questo l'abbiamo trovato 2 volte, questo è molto carino ma non vale nulla, molto carino. Questo no, perché non è reverse. Lugia è solo bello, però comunque non penso valgano qualche cosa. Cosmog ovviamente. Queste cose sono tutti leggendari, raga. Sì, su tutti. Questa è molto carina, non penso valga nulla, ma rimane comunque una bella carta. In realtà abbiamo fatto tutta la linea evolutiva di Cosmog, che diventa Lunala. Sesto Xerneas, quinto Groikyo. Abbiamo una il nostro Caterpie. Il nostro Caterpie reverse che sarà da oggi in poi la mascotte. Che perché è bellissimo. No, guarda perché è molto molto bello in realtà. È una roba molto romantica. Abbiamo tenuto la carta insieme. È molto romantico. È preso uno dei primissimi episodi quando c'è la puntata di lui che guarda la luna. Probabile. Bellissimo. Poi abbiamo trovato comunque un Pelipper reverse che è molto carino, uno Starly reverse che è molto carino e la Rose Tower che è stata la prima carta spacchettata reverse. Quindi in realtà, raga, lo spacchettamento non è andato così male. Ora mi informo su quanti dineri abbiamo fatto. Non penso che abbiamo recuperato il costo del box, secondo magari me. Con Venusaur e Blastoise sì. Vediamo un po' Venusaur. Adesso vi faccio poi un po' sape come ovviamente gente che mi... sei messaggi ovviamente mi fanno... Ok, stupendo. E allora raga, adesso come prima live di spacchettamento non è andata per niente. Voto 1 a 10, vogliamo capire. 7 abbondante, quasi 8. Comunque delusi no. Allora, non deluso perché quello che abbiamo... Allora, sai cos'è? È come quando... Sono tutti codici. Sì, sono tantissimi. Infatti questi poi li vendiamo o li diamo ai followers. Allora, voto da 1 a 10. Secondo me abbiamo preso un 7,5-8. Ma non peraltro perché non abbiamo trovato quello che cercavamo, che era Charizard e Umbreon, ovviamente. Però, per non averci dato né Charizard né Umbreon, diciamo che ci ha dato un po' di... Un po' di gioia ce l'ha dato. Allora, io le voglio dare ai followers, però ho bisogno, ok, di accumularne un tot, perché ho in mente una cosina fatta coi punti canale. Quindi queste non le uso, perché io non le uso, raga, non ho il tempo di giocare anche online. Ti dico, secondo me da 1 a 10, 8. 8 stare larghi, 7,5, perché è come quando, che ne so, esci a mangiare la pizza, ok? La pizza non è buona, ma è pizza e quindi è buonina. Non è la pizza di Cracco, però la pizza è buona. Oppure, che ne so, quando esci con una persona che ti aspettavi fosse mega galattica e poi è solo ok. Perché c'è farcito di roba che è bella, perché comunque alla fine della fiera noi abbiamo il Pikachu Volo, il Pikachu Jungle, il Pikachu, vabbè, il Pikachu Surf VMAX, cioè questi tre qua valgono lo spacchettamento tendenzialmente, sono comunque tre carte che non sono semplicissime da trovare. E quindi starter, raga, e soprattutto poi raga abbiamo trovato Venusaur e Blastoise, che Blastoise dovrebbe essere sul fondo. Cioè trovarne 2 in un pack opening non è da tutti. Abbiamo trovato due starter della prima gen, che se ci pensi bene comunque non è semplicissimo, cioè abbiamo comunque adesso in realtà ne abbiamo tutti e tre gli starter, perché c'è il Charizard, 2 Blastoise, un Venusaur. Io tra l'altro ne andiamo un altro di questo. In che senso? Che anch'io ce l'ho quel Venusaur lì. Quindi abbiamo 2 Venusaur. Abbiamo 2 Venusaur e 2 Blastoise. Quindi in realtà io dico, raga, secondo me lo spacchettamento è andato bene, nel senso che i soldi, sono andati ed è giusto così, però secondo me, in my humble opinion di persona che colleziona e non gioca a carte di Pokémon, è andata abbastanza bene. Certo, sicuramente adesso, raga, vi ripeto, questa è stata la prima prova di una quantità di spacchettamenti che andrà verso l'infinito, anche perché io colleziono cose tipo il Gin, Funko, il fumetto di... ho fatto un disastro. E niente, signori, Ste ha deciso che doveva accadere tutto, signori. Ste ha deciso che doveva accadere tutto. Allora, fammelo addrizzare. Sì, no, lo spazio è stretto, volevo organizzarmi diversamente, però oggi è stato tutto di corsa, raga. Se vuole possiamo fare un giretto delle carte. Non si blocca, non si blocca. Stupendo. Niente. Vuoi ridere? Venusaur costa più di Blastoise. No! Quanto costa? Quanto costa? Crypto, ma raga, incredibile. Quanto costa? Cosa vuol dire che Venusaur costa più di Blastoise? Dai, Dio porco. Niente, la vittoria dei... Questi li posso buttare o li vuoi tenere? No, li teniamo. Almeno 1 o 2 ci sta, una testa. Sì, dai. A parte che io alcuni quello l'hai dilaniato. Cioè, l'hai dilaniato quello. Ma gli altri dove cazzo sono? Cioè, gli altri li hanno messi qua? No, forse qua dietro. Raga, abbiamo perso tutti gli altri pacchetti. Se li ha mangiati il cane. Vabbè.
7,750 contro 3,25 tipo, poi dipende dai siti, Ok, onesto. No, allora, se dobbiamo fare un'analisi dal punto di vista economico, nel senso di spesa-ritorno, stiamo sotto di 500.000 euro. Nel senso che era l'unico modo per recuperare questo box era letteralmente spacchettare un Charizard. O un Umbreon. O un Umbreon, esatto. L'unico modo per... è arrivato il doggo, tra l'altro. Però a livello simbolico aver aperto il 25esimo, esatto. Cioè, in realtà no, io sono soddisfatto della spesa. Perché innanzitutto parte dal presupposto che devi stare giù. Che il pack è grosso, il pack è bello. In realtà questo è molto... Cioè, tutto quanto il box è molto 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 figo. Cioè, ve lo dico onesto, il box è super figo. Il 25esimo ci sono cresciuto. In realtà il secondo più costoso è Mew Full Art. Mew Full Art? Quanto Mew Full Art? Ah, il mio Full Art, quello che ti piaceva a te? Probabile. Eh sì, questo qua. O no, Mew? No, Mew Full Art, scusami. Vediamo un attimino. Adesso lo Art. cerchiamo, ve lo facciamo ma vedere. di tutto il set mi sa che ci dicono, non di quello che ne hanno trovato noi. No, di quello... Oh, minchia, il Mewtwo anche Full Art, tanta roba. bello. Raga, sarebbe stato tipo Super Stonks, secondo me, se Si avessimo beccavano tutti trovato questi. almeno il Rayquaza. Però tra queste rare c'è il nostro Luxray, cazzo. È vero, mi guardi quanto vale l'Axray X, amico di Marond? Il Pikachu anche, cioè comunque alla fine... Tu un mio Full Art, però sono curioso. ma lo sto cercando anche un mio Full Art. Scusami. Mio. Questa è tanta roba però. Abbiamo trovato... tutti i Pikachu abbiamo trovato... No, manca solo... No, mancava il surf! No, no, il volo! Il volo VMAX mancava. È tornata madre. Mewtwo mi sa, 6,15 di media, vabbè dai, onesto. Poi faccio il calcolino. Ma noi ci manca solo questo. E abbiamo trovato tutti i Pikachu. Lo compriamo quello. Ok, poi lo lasci da solo gli altri tre? No, assolutamente no. Avrei sperato tanto nel Rayquaza X, onesto. Quello mi sarebbe... bello. Però Greninja è tanta roba. E il Magikarp, raga. È il Magikarp, non l'ho visto. Neanche io in realtà. Ma neanche Umbreon. No, Umbreon sì. Umbreon in realtà sì. Era lì in mezzo. Cazzo sta. Raga, stiamo cercando disperatamente di farvi vedere il Magikarp oro. Ok, quello tanta roba. Pikachu. No? Non esiste, raga. Ci hanno mentito. Non c'è... Complotto, è un complotto, non esiste il Magikarp. Eccolo lì. Ragazzi. Ah, qua sono delle bombe. Questo era veramente qualcosa. Ecco quello che dicevano. Guarda qua. Vabbè, ma tu stai parlando del mio Shiny, però. Ma questo può creare il set, su 65 euro. C'era anche Rocket Zapdos, molto bello da trovare. Gyarados, Dark Gyarados, che bello questo qua anche. E raga, di roba da trovare ce n'era. Blastoise 11. Ah, Blastoise 11. Ah, no, in realtà, raga, sono contento dello spacchettamento. Anch'io. Allora, signori, adesso io ho usato questo come live test, che è andata strabene. Quindi lo porterò un po' più spesso. Quindi mi toccherà investire del denaro, che non ho, che non avrò mai. Probabilmente sarà sempre i weekend. Molto spesso con Ste, visto che io e Ste condividiamo la collezione. Ci starebbe veramente tanto. E raga, l'ultima cosa, poi chiudo il libretto. Guardate che figata. C'è anche il Pikachu, carta di regalo di compleanno qua. Ci puoi mettere il nome, se non si vede, ma qua puoi mettere il nome del festeggiato. Pikachu di Gesù Cristo. Che figata. Facci vedere qualcosa della nostra collezione, Simo. Hai ragione però tu, hai ragione. Allora, lui la suona non l'ha portata perché è un bottapedali. Esatto. Allora. Però la prossima volta portiamo anche l'altra parte. Adesso io lo so cosa... Andrea, io lo so cosa vorresti vedere tu in realtà. Te lo faccio vedere adesso. Che tu sei entrato solo per vedere lui. Allora. Tra l'altro andrà slivato anche lui. Ok, allora. Iniziamo con le carte un po' così. No, non è vero, iniziamo col botto. Allora, iniziamo col botto. Allora, signori. Questo. E vabbè, qua non posso. Non penso ci sia tanto da dire, raga. Cioè, non penso ci sia molto da dire. Anzi, facciamo una cosa, va. Facciamo una roba bella. Direi che vorrei slivarla, effettivamente. No. No? Facciamo una cosa. Ah, lo mettiamo insieme ai suoi soci? No, li mettiamo fuori così almeno la gente vede che cosa abbiamo trovato. Metti che mi entra qualche amichetto nuovo. Ho un terrore di rovinarle, raga, vi giuro su nostro signore. Anzi, vostro signore, perché mio signore non è. Ok, signori, allora, questo è quello che abbiamo trovato. Il problema è che c'è il riflesso. Allora, per ora noi in collezione abbiamo questo. Questo diventerà doppio oggi. Questo solito, raga. Si è aperto Ubisoft Connect, non so con che criterio. Questi, raga, poi sono ovviamente soltanto carte comuni con valore affettivo in realtà,
Fidatevi che se c'era qualcosa di prima edizione sarebbe... Questo nella mia collezione ce l'abbiamo tutti e tre, perché vedete che è un puzzle. Qua sopra c'è O, poi di fianco c'è Schermuli e ce l'abbiamo tutti. Questo è stupendo, ma è in una condizione pietosa. Questo, raga, vi sblocco un altro ricordino. Bello, figa del Vi film. sblocco un altro ricordino. Poi vabbè, questo non vale nulla. Questo non vale nulla. Non vale nulla. Questo qua è solo carina. Questo qua è molto bello. È stato il mio Pokémon preferito fin quando non ho capito che era ipercounterabile. Questo qua è scritto. È scritto. No. Questo, vabbè, raga, come faccio a spiegarvi quanto è bello Acrobat in una scala valutativa da 1 a Acrobat? È impossibile. Ovviamente lo doppio. Energia. E poi, vabbè, Zoomeril. Ok, queste sono le carte, diciamo che, a parte il Charizard, ok, che devo ancora slivare da una vita, sono carte che valgono così così. Adesso poi, delle carte che valgono un po' di più. Allora, ho questo Blastoise, che non è prima edizione, però penso che una trentina di euro gradato dovrebbe prendere circa 6. Così poco dici? Sì, non è prima edizione. Ah, Poi abbiamo questo, che è penso punta di diamante. Se queste che abbiamo trovato non salgono, questa è proprio la punta di diamante della nostra collezione, perché è un Articuno Fossil prima edizione e tenuto 8 su 10. Cioè più o meno penso che su Grad mi prenderà un 8 su 10. Questo è duro. Questo è veramente veramente duro. Potrebbe valere un sacco di soldi. Abbiamo un altro Zoomeril prima edizione tenuto molto bene che devo ancora gradare. Non so effettivamente il suo valore, però lo grado perché secondo me vale la pena. Poi il Dark Raichu, il primo fuori serie. Ok, quindi è il 83 di 82 mi pare. Non è prima edizione però, anche se comunque. Un Dark Vileplume prima edizione dell'espansione del Team Rocket. Chansey. Niente prima edizione. Vaporeon. Crobat, gentile concessione di Ste, me l'ha regalato. Articuno italiano, sì, Articuno italiano. Ma Articuno è rotto, cioè Articuno è veramente la cosa più bella che... È da Dio, raga. Cioè, guardate quanto è bello. Adesso non metterà mai a fuoco perché ci sono troppi elementi. Infatti la prossima volta proviamo il contrario. Però è... Oi, ce la fai? La prossima volta proviamo a invertire le cam. Articuno italiano. Quindi è parecchio tanta roba. Poi abbiamo, vabbè, il Crobat, abbiamo detto, un Nidoking tenuto bene ma non prima edizione, un Alakazam tenuto bene ma non prima edizione, Erika allenatrice, un altro Mac tenuto bene ma non prima edizione, Magneton non prima edizione, questo Ninetales è bellissimo ma non è prima edizione purtroppo. Meganium del primo set, se volete un Dark Charizard prima edizione io lo vendo, ma... Io conosco gente che potrebbe volerlo. Andre, scrivimi su Insta che ti connetto col tizio che lo voleva. E vi arrangiate voi, io non mi prendo nessun tipo di merito o robe. Dark Magneton, sempre niente prima edizione. Un bel Poliwrath. Comunque sono tutte tenute da Dio. Sì, raga, il complesso sono tenute benissimo. Comunque sono tutte tenute da Dio. Adesso oggi recupero un cazzo di raccoglitore, raga. Vogliatemi del bene. Le detta species saranno, ecco un'altra. Saranno che non hanno un grande valore, ma però sono veramente fighe, sono veramente fighe. No, ma più che altro molte di queste sono letteralmente rimasugli della nostra infanzia. Cioè, queste personalmente le mie, ma anche quelle di Ste, che la prossima volta si porta anche le sue e facciamo tutto il tour magico. Spoiler, cristalline. Dico solo questo. Ecco. Che il mio pezzo forte sono quelle. E ne ho tante Delta Species, perché io poi, questo Arcanine X è veramente bello. Questo Arcanine X è veramente stupendo, molto bello. Molto bello. Quello ce l'ho anch'io smaciullato. Purtroppo, raga, il problema è che sono robe smaciullate. Un Absol-X. Questo schermo è molto bello. Se fosse stato prima edizione sarebbe stato devastante. Però è fighissimo, raga. Penso sia una delle carte che mi porta indietro nel tempo più velocemente. Cioè, mi ricordo ancora quando su Pokémon Argento era uscito sto cazzo di tipo che nessuno capiva come batterlo. E la palestra con lo Steelix era il disastro. Cioè, è stupendo. A capire che dirgli fuoco. Tra l'altro, un bel Pichu. Che tra l'altro, vabbè. Un Feraligatr X tenuto veramente molto bene. Kabuto Delta Species. Questo, raga, per un pelo. Ma stai tu da bambino ne avevi un botto se non sbaglio. Tra l'altro è Andrea Bellocco, lo conosci? Sì, Andrea Bellocco. Sì. Io conosco meglio il Matteo Bellocco che è perché suo fratello, immagino. Sì, ne avevo davvero tante e raga le ho tenute tutte. Cioè, Broxraidon. Il problema è che cazzo io stavo contro un Dark Charizard. Allora, raga, io questo vedete? Ok, questo Dark Charizard che non è prima edizione, è Holo. Dietro è macellato, non vale nulla.
La persona da cui devo andare sto pomeriggio, che praticamente fare delle robe con le carte, ne ha venduto uno non holo a 120 euro. Io vi dico soltanto che la gente per i Charizard è pazza. Un bel Latios Delta Species, un Lugia che penso sia Questo me lo ricordo. un holo nel vuoto, Warlane, Castform Forma Sole, Vaporeon Delta Species e un bel Magneton dei fossil. Ovviamente, raga, quelle di most Valuable sono ovviamente le prime 1, 2, 3, 4. Non penso ce ne siano altre, no, infatti. Sono le prime 4 che vi ho fatto vedere perché sono, a parte il Blastoise, che però è tenuto da Dio. E quindi Sì. se mi prende un bel voto mi vale di qualcosina, sono queste 3. Forse il Dark Vileplume, ma non sono sicuro. Queste 3 valgono veramente, una volta gradate, valgono una mattonata di sordi. Quando è che li gradi queste? E adesso più che altro voglio vedere un attimo se vale la pena di gradare qualcosa da questo coso. E le gradiamo. Tanto più che altro la gradazione costa circa 12 euro cioè a carta. Ecco qua. Costa 12 euro a carta. Tra l'altro noi gradiamo da Grad. Ciao Ale. Ah, salutami la donna. Salutami la donna. Allora, signori, allora abbiamo tirato un'oretta. Vi dico onesto, soddisfattissimo. Lo spacchettamento è andato bene, è stato bello. Come prima live di spacchettamento io non sono neanche sono soddisfatto di come l'abbiamo fatto e come l'abbiamo gestito. Poi raga, ovviamente i feedback insultatemi pure sui social se The Creature è quello che vuole di più tra quelle. Penso di sì, penso. Sì, The Creature Perché sì, è il raga. primo fuori serie, penso. Cioè, penso sia Raga, ci vediamo al prossimo spacchettamento. Non so esattamente quando sarà, però grazie mille a tutti quelli che ci sono stati. È stato bellissimo, stupendo, emozionante. Io mi sono vinto 3 Pikachu tatuati sul culo, cosa che non mi fa piacere, però ormai è successo. E quindi Più di nulla. uno per chiappa.